quello che è meglio. Sì, sì, non c'è la mente. Allora, ho scelto una selezione di un po' di tutto, quindi qui troverete da poesie del Pascoli a canzoni degli Audi, insomma, un po' di tutto. Parto da un classico, Giovanni Pascoli. Mia terra, mia labile strada, sei tu che trascorri, posto mio. Che importa, che io venga o tu vada, non è un addio. Ma bello è quest'impeto d'ala, ma grata è l'ebbrezza del giorno, pur dolce è il riposo. Già cala la notte, io ritorno. La piccola lampada brilla per mezzo all'oscura città. Più lenta, la piccola squilla, da un battito e va. Dell'Interna di Milano, zona nord, che ama molto andare in bicicletta. È un signore anziano che usa ancora la bicicletta tantissimo. Si intitola Aria che sa di pioggia e l'autore è Fabio Campadelli. Aria che sa di pioggia, l'abbaiare di un cane e la bicicletta sollevata, scendendo le scale per affrontare un nuovo domani. Parlando del signore appunto che va in bicicletta, ho collegato questa cosa. Non si smette di pedalare quando si invecchia. Si invecchia quando si smette di pedalare. Ci dice Cesare Angelini invece. La bicicletta è l'immagine visibile del vento. E ci dice Montaugé, che è un antropologo, che ha scritto un libro bellissimo, Il bello della bicicletta. L'idea di una città in cui prevale la bicicletta non è pura fantasia. La bicicletta è quindi mitica, epica e utopica. È al centro di racconti che richiamano in vita la storia individuale, insieme ai miti condivisi dalla collettività. L'auto è troppo veloce. Il viaggio a piedi troppo lento. Scendessero tutti insieme dalle biciclette, credo che il paese sprofonderebbe. Chissà chi è Davide Cassani? Io. Rispondi. Ci lui dice nazionale. La bicicletta è bella per quello che ti può dare. Ti fa stare bene, ti dà la possibilità di sentire, di parlare, di vedere il mondo da un'altra angolazione. La bicicletta ti fa tornare indietro nel tempo, ti fa tornare ragazzo. Ancora sulla velocità del viaggio in bici, che credo che sia un tema che tutti i ciclisti hanno molto chiaro. La bicicletta era la velocità giusta per lui, la velocità di chi può permettersi di fissare persone e fatti al ritmo adeguato. Solo in bicicletta
puoi sorprendere le cose senza essere visto. Come sanno fare i poeti. Contrariamente a quello che succede quando sono in macchina, dove il paesaggio si dà a vedere e non ad essere. Io, in bicicletta, ci sono seduto dentro. Leggere. Due pensieri rotondi, pieni di luce, per capire la strada e sapere dove conduce. Bicicletta, due ruote sottili, due idee rotonde, piene di vento, per pensare discese e sapere la gioia e lo spavento. Bicicletta, due ruote leggere, due parole rotonde, piene di festa, per parlare col mondo e sapere quanto ne resta. Che impari meglio i contorni di un paese, perché devi sudare sulle colline e andare giù a ruota libera nelle discese. E dice Alfredo Oriani, volare come un uccello. Ecco il sogno, correre sulla bicicletta. Ecco oggi il piacere. Si torna giovani. Si torna poeti. Arroccato su una semplice bicicletta, vi sembrerà subito di cavalcare sulla schiena della terra. Non so se qualcuno di voi ha la bicicletta a casa, ma è certamente un altro tipo di esperienza. Infatti, Didier Tronchet ci dice: praticare la bicicletta è come fare surf in una jacuzzi. Sempre lui, sempre di 10, dice anche dall'alto della bicicletta il mondo è diverso. Innanzitutto proprio grande all'innalzamento del punto di vista, il ciclista è indiscutibilmente fuori della mischia. Il ciclista fluttua al di sopra della moltitudine, senza disprezzo, ma senza nemmeno curarsi delle desolanti contingenze della terra ferma. Vengo a una canzone adesso, degli Stadium. Devi cantare. Ve lo sconsiglio caldamente. È una canzone degli Stadium che capirete non è che è stata scritta se non la conoscete poco dopo che inizia a leggerla. È un po' triste, ma trovo che sia molto molto bella. E mi alzo sui pedali, è il titolo.
Io sono un campione, questo lo so. È solo questione di punti di vista. In questo posto dove io sto, mi chiamano Marco, Marco il ciclista. Ma è che alle volte si perde la strada. Perché prima o poi ci sono brutti momenti. Non so neppure se ero pirata. Strappavo la vita col cuore, coi denti. E se ho sbagliato, non me ne sono reso conto. Ho preso le cose fin troppo sul serio. Ho preso anche il fatto di aver ogni tanto esagerato per sentirmi più vero. E ora mi alzo sui pedali, come quando ero bambino. Dopo un po' prendevo il volo dal cancello del giardino. Senza dire una parola, perché io e la bicicletta siamo una cosa sola. E mi rialzo sui pedali, ricomincio la fatica, poi abbraccio i miei due gari, passo in cima alla salita, perché quelli come noi hanno voglia di sognare. E io, dal passo del Pordoi, chiudo gli occhi, vedo il mare. La maglia rosa e quegli anni felici e il giro d'Italia e poi il Tour de France e anche gli amici che non erano amici. Poi di quel giorno ricordo soltanto una stanza d'albergo e un letto disfatto e sono sicuro di avere anche pianto, ma sono sparito in quell'attimo esatto. E ora mi alzo sui pedali all'inizio dello strappo, mentre un pugno di avversari si è piantato in mezzo al gruppo. Perché in fondo una salita è una cosa che anche è normale. Assomiglia un po' alla vita, devi sempre un po' lottare. Con il sole sulla faccia e mi tiro su gli occhiali al traguardo della tappa. Ma quando scendo dal sellino sento la malinconia, un elefante madrolino che scriveva poesie solo per te, solo per te. Io sono un campione, questo lo so. Ma come tutti aspetto il domani, in questo punto dove io sto. Chiedetemi Marco, Marco Pantani. Della poesia e anche della bicicletta. Quando il morale è basso, quando il giorno sembra buio, quando il lavoro diventa monotono, quando ti sembra che non ci sia più speranza, monta sulla bicicletta e pedala senza pensare a nient'altro che alla strada che percorri. Città Piatte,
dove non ci sono salite e discese che mettono in crisi le coronarie dei meno giovani, la bicicletta può essere determinante nel cambiare l'attuale modo di vivere una città. Ogni velocipede in più equivale ad una diminuzione dell'inquinamento e a una persona che si muove e si mantiene in buona salute. È bene ripeterlo all'infinito: la bicicletta è proprio amica dell'ambiente al 100%, neanche lontanamente paragonabile a un'automobile, anche se a propulsione elettrica. Si chiama La bicicletta, dove ha estratto questo testo. Il piacere della bicicletta. È un signore che è nato ai primi del Novecento, quindi lo riconoscerete dallo stile, che ci può apparire un po' desueto, ma che ci racconta una verità sulla bicicletta che credo che sia eterna. Il piacere della bicicletta. Il piacere della bicicletta è quello stesso della libertà. Forse meglio di una liberazione andarsene ovunque, ad ogni momento, arrestandosi alla prima verità di un capriccio, senza preoccupazioni come per un cavallo, senza servitù come in treno. La bicicletta siamo ancora noi, che vinciamo lo spazio e il tempo. Stiamo in bilico e quindi nella indecisione di un gioco con la tranquilla sicurezza di vincere. Siamo soli, senza nemmeno il contatto con la terra, che le nostre ruote sfiorano appena, quasi in balia del vento, contro il quale lottiamo come un uccello. La sua economia nel compierlo che ci soddisfa, ma la facoltà appunto di interromperlo e di mutare quella poesia istintiva di una improvvisazione spensierata, mentre una forza orgogliosa ci gonfia il cuore di sentirci così liberi. Domani la carrozzella automobile ci permetterà viaggi più rapidi e più lunghi, ma non saremmo più né così liberi né così soli. La carrozzella non potrà identificarsi con noi come la bicicletta. Non saranno le nostre gambe che muovono gli stantuffi e non sarà il nostro soffio che la spinge nelle salite. Seduti come in un treno, non ci tornerà più l'illusione di essere giovani, correndo con l'impeto stesso della giovinezza. Non avremo trionfato del vento, non ci saremo ritemprati della fatica al sole, ma la nuova macchina ci imporrà le preoccupazioni dei propri guasti, non riparabili al momento. Ci impedirà di sognare, perché non potremo più guidarla istintivamente, e ci darà il senso doloroso del limite, appunto perché separata da noi, sospinta da una forza che non può fondersi con la nostra. Canzone di Frankie Pedale. Scusami, ma è la mia preferita. Bene. Scriviamo la nostra storia usando biciclette.
inseguendo la memoria su strade molto strette, su per le salite senza avere una borraccia, giù per le discese con il vento sulla faccia, perché la bicicletta non importa dove porti, è tutto un equilibrio di periodi e di rapporti, è tutta una questione di catene, di corone, di grasso che lubrifica la vita delle persone. Come nella vita c'è una ruota che gira, una ruota che spinge con quest'aria che tira, se una ruota si fora, la caduta è sicura, una toppa si ripara, una ferita sicura. Non avere paura, che se non ti deconcentri, devi far coincidere i pesi e i baricentri, impegno di coppia per un singolo momento, due forze in gioco, un solo movimento. Pedala e segui la storia ovunque vada. Pedala, macina chilometri di strada. Pedala, l'hai voluta tu la bicicletta. Pedala, più in fretta. Pedala, più in fretta. Sai bene che la storia è ciclica come la pazienza. E biblica è la peggior salita, è una discesa ripida, repentina, tutta tornante, serpentina, pesi davanti, giù non la china, con una valanga controllata, controllata, il paesaggio vola dentro una zoomata. Guardi dove vai, vai dove vuoi, occhi aperti e sai come stai, fai come puoi. Il traguardo arriva quando meno te lo aspetti. È un parcheggio di bici appoggiate ai cavalletti. Bici abbandonate là, senza controllante, pronte a ripartire se qualcuno parte. Pronte per andare lontano, cambiando i rapporti, andandoci piano. Pensa che una volta una bici fece piangere un uomo. Diventavano amici. Lei gli chiese perdono. Pedala, insegui la tua storia ovunque vada. Pedala, macina chilometri di strada. Pedala, l'hai voluta tu la bicicletta. Pedala, più in fretta. Pedala, più in fretta. Pedala, più in fretta. Bellezza in bicicletta, così di freccia pedalando con argine, le gambe snelle, tornite belle, ma hanno già messo la passione dentro al cuore. Ma dove vai? Con i capelli al vento, con un buon contento, un sorriso incantatore. Se tu lo vuoi, o prima o poi, arriveremo sul traguardo dell'amore. Se incontriamo una salita, io ti sospingerò. E stringendoti alla vita, d'amor ti parlerò. Quando a primavera per le strade passa il giro, grida tutti ai corridori. Dai, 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 dai. Ma se una vaschietta in bicicletta passerà, vedrai che ognuno la perdrà, la testa girerà e allegro canterà. Ma dove vai, bellezza in bicicletta, così di fretta, pedalando con ardore, le gambe snelle, tornite belle, ma hanno già messo la passione dentro il cuore. Ma dove vai? Allora vi faccio una conclusione con un'unica massima che credo che riassumo un po' tutto quello che nel frattempo che trovi l'ultima cosa, ovviamente ringraziamo Riccardo che è uno dei gestori qui nell'officina di Cicafè. Andiamo a concludere, dai Roberto.
benissimo, anche lo dice Mauro Parrini, non lo dico io, ma sono molto d'accordo. Il paradiso in terra non esiste, ma chi va in bicicletta ci arriverà comunque.